5, 4, 3, 2, 1, via, 20, destra 4 piena lascia, diventa 2, sali dentro, apre 20, sudosso, ritarda, sinistra 3, meno, sudosso, per, destra 2, meno, per, sì, sinistra 4 piena lascia, per, ritarda molto, sinistra 3, meno, meno, dentro, apre vai 20, sinistra 4 piena, diventa 3, meno, secca, vai, per, attenzione, inversione destra, subivio, scendi 50, a cartello, destra 3, meno, meno, 20 destra 4 piena, 20 destra 4 piena, taglia, per al palo, sinistra 4, diventa 3, per al muro, sinistra 3, meno, meno per, guarda fuori, destra 4, diventa 3, vai, per, sinistra 2, meno, apre per, destra 3, più, per, attenzione a cartello, sinistra 3, meno per, destra 3, meno, meno 20, ricorda, antitaglio sulla sinistra, cancello, sinistra 4, subito ritarda, sinistra 3, meno, no per, destra 3, meno, torna 20 ritarda molto, destra 3, meno, meno, apre per, destra 3, meno, tieni in sinistra 3, meno, diventa sinistra 1, pizzica 20 al palo, sinistra 3, secca per, sinistra 4, diventa 3, meno, apre 20 e al muro, destra 4, diventa, tornante destro sinistra 4, diventa 3, meno, subito alla casa, tornante sinistro, pizzica per, destra 2, meno, sporca 20 sinistra 3, meno, diventa 2, brutta per, sinistra 3, piena per, al rail, sinistra 4, più, occhio per, albiri attenzione, destra 4, subito, dritto via, sinistra 4, piena cambiami ritmo, per, sinistra 3, meno, apre, vai 20 destra 3, meno, apre, vai 20, concentrato vai, vai, vai sinistra 3, più, tieni sinistra 3, più, tieni 20 sali via, faccio al verde, destra 3, meno, apre, taglia, dentro per, sinistra 3, piena per, sinistra 3, chiude inspiora, destra 3 per, sinistra 3, meno, meno, tieni per, alla casa, destra 3, meno, apre per, ricorda, rail, sinistra 3, meno, meno, stretto in, destra 3, meno, meno per, destra 3, in, guarda fuori sinistra 3, piena, 50 sinistra 3, chiude, occhio in, destra 3, meno, tieni per, sinistra 3, forse, piena per, destra 3, piena per, sinistra 3, meno, meno in, attenzione, destra 3, no in, sinistra 3, meno, meno, due, tempi per, destra 3, meno, tieni in, alla casa, sinistra 2, meno, meno, dentro per, destra 3, meno, tieni in, sinistra 4, piena, taglia, sì per, destra 3, meno, apre, vai taglia, dentro ritarda agli alberi, tornante sinistro destra 2, meno apre, vai, torna per sì, destra 3, meno tieni per sinistra 3, meno tieni, di più paccio per destra 3, tieni, in sinistra 2, meno meno, dentro, apre vai, 50 destra 4, piena subito, destra 3, più tieni, per tornante sinistro più ritmo destra 4, piena, 20, concentrato, paccio sì, destra 4, piena, in destra 3, dentro, forza è piena in attenzione, sinistra 2, meno meno per destra 3, lunga, diventa al cartello, 2, meno dentro, subito, chiude sì, sinistra 3, piena, per destra 4, piena, per sinistra 3, più lascia per destra 3, forza è piena, per la chiesa salta, destra 3, meno 50 via adesso, cambiamo il ritmo, al palo, sinistra 3, più lascia, per destra 3, meno dentro, 20 e al muretto, destra 2, meno meno, 20 sinistra 3, piena, diventa al rosso, 3, meno dentro, vai 20 e al palo, destra 3, meno dentro, per sinistra 4, in sinistra 3, per la ringhiera destra 2, su ponte, 50 sali, via, all'albero, sì, sinistra 3, meno, apre, vai per sì, sinistra 3, lascia, subito, tornante sinistro, pulito dentro, pulito dentro 20, sì, destra 4, lascia, subito, tornante destro per sinistra 3, dentro lascia, per ritarda sinistra 2, subibio per al birri, destra 3, piena, in destra 3, piena, per allo stop, inversione destra sinistra 4, piena, meglio pace, 20, ritarda molto, in legni, sinistra 1, sali, pulito destra 4, piena, per il legni, tornante destro per sinistra 3, lascia, diventa 1, sali, dentro, pulito per destra 4, piena, 50 destra 3, meno, chiude, brutta meno, chiude, brutta per, ritarda, sinistra 3, meno in sì, destra 3, meno, tieni, secca per, sinistra 3, meno, tieni per al verde, sì, destra 3, piena, lascia per sì, destra 3, piena, 20 al verde, ritarda, destra 3, meno, no, no per, ritarda, tornante sinistro al cartello, sì, sinistra 3, meno per al verde, sinistra 3, meno, tieni, apri, vai 20 sì, destra 3, piena in sinistra 3, diventa, ritarda 2, dentro così faccio per, inversione, destra ritarda, destra 3, meno, no, no per il legni, tornante sinistro 20 a cartello, sfiora, sinistra 3, più scendi sinistra 3, meno per, ritarda, destra 3, meno, apri, gira per sinistra 4, piena 50 sinistra 4, piena ed è piena, faccio coraggio 20 frena, sì, destra 3, più, lascia per il legni, destra 3, meno, secca, apri, vai no via, 50 al cartello, sinistra 3, meno, dentro per, destra 2, meno, meno, torna, apri 50 destra 4, in sinistra 3, meno, tieni in sì, destra 4, piena e subito, attenzione, stacca, tornante sinistro per, destra 2, due tempi il secondo, chiude adesso chiude 50 sì, destra 4, sacrifica per sinistra 3, meno, chiude, brutta per, destra 4, piena in sinistra 4, piena pezzo veloce per, destra 4, piena per, array, l'attenzione sinistra 3, meno, meno in destra 3, più, apri per, destra 4, piena un altro pezzo, veloce in sinistra, 4, piena per, destra 4, piena per, destra 4, piena per, attenzione, cartelli ricorda, stacca, a sinistra 2, meno, meno torna per, destra 4, piena per, sinistra 4, piena per, destra 4 diventa 3, su ponte diventa 3, su ponte destra 4, piena e subito al palo destra 3, meno, meno su ponte per, sinistra 3, meno fine Grazie a tutti.